Aspetta un attimo Esci fuori Devo fare il mio acclaimor ne enti Non è un acclaimor, è nomad Dai, esci fuori CALCOLATO SIIIIIIII-H No, un altro F*** Oh mio dio, questo f*** Hai visto? francesi, bastardi, pezzi di merda la casa va boh, suh, guardate re re, 2023, ooooooh maccafac planta, planta, planta sulla porta, planta sulla porta attrio, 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 qua se mi fai dovescare che non te lo fai, è entrato, no ho visto bello ooooooh siiii, let's gooo cap ooo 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.